Riescerete a ballare con me anche solo con una chitarra? Sì! Vediamo! Ma vediamo! La tristezza passerà, la tristezza lascerà Sua qualche forma di felicità Ed è così che il mondo ci fascinerà In questa lancia intorno al sole che chiamiamo amore Adesso abbraccia a me, il mondo ci sorprenderà Con i colori e le stagioni, canti, giorni, maio, temporali Ehi mio, adorato amore, tienimi come un fiore dentro un vaso alla finestra Perché possa respirare Grazie! Grazie a tutti! Paola Torci! Questa è una cazzata, vedi? Che cazzo è? Sono scritto su Wikipedia! Guarda, io invece ti chiedo... Perne! Ti chiedo una cosa veloce Siccome è questa della settimana per le donne Abbiamo saputo che ti hanno chiesto di fare un servizio per Playboy Tempo fa, giusto? Quando era giusto farlo, sì Ma scommetto che, guarda, ci sono tante donne che te lo farebbero fare anche adesso Ci sono, ci sono! Sentile! Facciamo un urlo a Paola! Tra l'altro... Grazie ragazzi, grazie! Tra l'altro l'ultimo lavoro discografico di Paola Torci È un lavoro fantastico perché hai riunito tantissime tue colleghe Carmen Consoli, Nada, Fiorella, Mannoia È un lavoro tutto al femminile Finalmente la dimostrazione che tra colleghe non c'è necessariamente invidia Ma c'è veramente una collaborazione È il tuo lavoro nella dimostrazione, vero? C'è stata una grandissima complicità Era un disco dedicato alle donne, sulle donne Doveva essere scritto da loro Ho scelto le persone, le donne che io ammiro di più Le donne a cui voglio più bene C'è anche Marina Ray Ci sono un sacco di altre ragazze dentro C'è Chiara Civello C'è una scrittrice Ed è un disco veramente che profuma di donna È bellissimo! E noi questa sera vogliamo rimanere inlembriati del tuo profumo! Ma sì, perché le donne ce ne andiamo tantissime! Fatevi sentire, donna, dalla stupida! E allora, noi salutiamo Paola Ciao ragazzi! Ciao ragazze! Divertitevi! Amici dello Stupida Paola Torci! E la serata continua Riccardo Di Gioia in console Si continua a ballare Si continua a ballare con la musica di Riccardo Di Gioia E l'animazione di Venus Rising!